Topi e gatti imperversano in platea in attesa di fronteggiarsi sulla ribalta del Teatro Corso, a Mestre, allievi della Scuola di Musica Giuseppe Verdi di Venezia, ha sede a Rialto e compie 20 anni proprio nel bicentenario della nascita del maestro. Mettono in scena il gatto Zorba e la gabbianella Fortunata. Dirige Francesca Seri, fondatrice della scuola e pronipote di Verdi, l'unica in famiglia a portarne avanti la vocazione musicale. Abbiamo addirittura 100 bambini coinvolti che ballano, cantano, recitano, suonano. È uno spettacolo con musiche di un compositore russo che si chiama Stas Kurbasky e su testi nostri, mio e di Anna Patanè, e proprio la storia della gabbianella e del gatto. Un bellissimo spettacolo che abbiamo tentato di realizzare come accadeva sempre in passato presso il Teatro Malibran, ma quest'anno non c'è stata la possibilità. Con i tagli è mancato il sostegno del comune e la venezianissima Verdi ha dovuto portare lo spettacolo e il suo pubblico in terraferma, transumanza complicata. Un po' un dispiacere che la città di Venezia non sia in grado di accogliere una realtà che è tutta veneziana, fatta da veneziani che ci credevano tanto in questa città. I gatti della favola di Sepulveda adottano la gabbianella Fortunata e le infondono la fiducia necessaria per imparare a volare.